Cari amici e difensori dei diritti umani, abbiamo già detto e ridetto che il decreto legge sulla sicurezza, detto decreto Salvini, porterà un colpo fatale ai servizi accoglienza che i nostri territori avevano messo in piedi per soccorrere le persone che arrivano in Italia. E di qualche giorno fa la lettera del prefetto di Potenza, inviata alla rete dell'accoglienza del territorio. Lettera nella quale il prefetto diceva quanto segue: il sistema SPRAR per l'accoglienza dei richiedenti asilo e dei rifugiati sarà limitato solo ai migranti già titolari di protezione internazionale e ai minori non accompagnati. E il prefetto continua: cesseranno conseguentemente i servizi di accoglienza nei confronti di titolari di protezione umanitari che dovranno pertanto essere invitati a lasciare le strutture. Ecco come dal decreto Salvini agli uffici territoriali del governo fino alle cooperative che gestiscono gli SPRAR, le decisioni politiche assunte dal governo giallo-verde colpiscono direttamente le persone e le portano a regredire nei loro diritti. Già, quando si parla di migrazione nel mondo della destra xenofoba e non solo, si utilizzano tutta una serie di appellativi affibbiati alle persone che non tengono conto della loro dignità. Migranti economici, richiedenti asilo, rifugiati, titolari di protezione internazionale, titolari di protezione umanitaria. Questi attributi accidentali, inventati di recente da una politica smarrita, non rendono conto del fatto che stiamo parlando di persone titolari di diritti inalienabili, garantite dalla nostra Costituzione e dai trattati internazionali che abbiamo ratificato. Le persone che vivevano negli SPRAR erano accolti in strutture funzionanti che gli garantivano diritti e dignità e che gli permettevano di essere inseriti in percorso di integrazione che li portavano ad esprimere il meglio di se stessi. Passavano giornate impegnate in compagnia di tutor e altri accompagnatori. Ora che devono lasciare le strutture, dove andranno? Di sicuro per strada o a doziare sulle piazze e nelle stazioni dei treni. Qualcuno di loro potrà diventare facile preda delle organizzazioni della malavita che nel nostro paese purtroppo operano. Siamo autorizzati a pensare che sarà così. Mi pare dunque assurdo che debba essere il governo a spingere le persone fuori dal percorso di socializzazione per darli in pasto alle organizzazioni criminali, cioè fuori dal sistema. In questo modo, se uno si alza e dice Salvini vuole rovinare l'Italia, non crediate che abbia ragione di dirlo? Ricordiamo che i diritti fondamentali di queste persone devono essere rispettati e che è compito dello Stato procurare loro la protezione di cui hanno bisogno, senza far di loro il facile bersaglio del populismo e della xenofobia leghista. Io sosterrò con tutte le mie forze il referendum abrogativo del decreto Salvini che il Partito Democratico intende avviare, perché non possiamo stare a guardare il nostro paese, l'Italia, diventare un paese inutilmente cattivo, anche paradossalmente, siccome il paese ha e avrà bisogno di giovani per la sua economia, ora nel presente, ancora di più nel futuro. Alziamoci e mobilitiamoci contro il decreto Salvini. Alziamoci e mobilitiamoci contro il vento xenofobo che soffia da destra e trasfigura la bontà dell'Italia. Io sono in campo per questo e lotto tutti i giorni a tutti i livelli. Uniamoci, mettiamoci insieme, tutti insieme contro il decreto Salvini.